Quella laggiù dunque, quel vasto presepio di luci sparse tra macchie d'alberi dalle colline al mare, quell'immota distesa d'acqua di greppo tra edifici e monti in cui il vesubio verberava fuochi e le case e i barbagli d'oro vecchio era Napoli. Provò l'impulso tenero, così senza motivo, all'apparizione del semplice, sereno paesaggio. I punti luminosi del presepio palpitavano, a volte si scendevano in raggi, altri scivolavano lenti sopra il mare. Per l'ombra tra giardini e case imbrimò luminescenze curve, le cupole. Chissà perché, ebbe sensazione che la città non fosse del tutto vera, ma un pochino fantastica e potesse sparire da un momento all'altro. Grazie. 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 Grazie.